Drami, con le bacchette sei un'aquila! Oh beh, mi piace un sacco! A me sembra piuttosto una cornacchia col singhiozzo! Drami, non stare ad ascoltarlo! È un vero orso! Vado ragazzi! Non faccio certo il coniglio! Top Gun! Aerei acrobatici! Vuoi essere un vero pilota di jet? E allora vai con Top Gun! Volano in acrobazia, li ruettano proprio come quelli veri! All'aperto o in casa, mettiti alla prova con Top Gun da... Grandi giochi!